Questo qua è un bruco, veramente bello, perché mangia la pianta della ruta, però la ruta puzza tantissimo, è la pianta quasi più puzzolente del mondo. Bruco, questo bruco è bellissimo, è bello come me, sono apposta per questo, ti ho fotografato e sono contenta, così lo farò vedere a tutti quelli che vengono. Ciao bruco, buon appetito e mangia quelle foglie gustose che sono per te e per noi sono un pochino brutte perché puzzano. Ciao bruco, ciao bellino, ciao, ciao ciao, buon appetito!